Mini recensione richiesta tramite donazione Patreon da Simone 97, che mi chiede di parlare di un disco del 1982, The Lexicon of Love, degli ABC, appunto di Martin Fry, uno dei maggiori songwriter di dance, pop, soul, new wave, come questo disco, discone 1982, un disco notevole secondo me proprio di questo tipo di genere. Martin Fry qui scrive, canta e tira fuori un disco dall'area spectoriana, produzione piena zeppa di fiati, piena di tastiere, piena di chitarre, piena di tutto quello che poteva essere piano, un certo senso, un tipo di rhythm and blues, un tipo di dance pop, new wave varo che c'era all'epoca. E i nostri fecero una scommessa grossa ascoltando gli Human League, ispirandosi ai Kraftwerk, di trasformare quel tipo di musica più all'epoca sperimentale in qualcosa di più danzereccio, e funziona alla grande. Il disco è un disco, secondo me, un capolavoro di quel genere, un capolavoro assoluto del synth pop, chiamiamolo così, della new wave pop più dance in un certo senso. Certo, non è secondo me un capolavoro totale, è un capolavoro del genere, ma il genere comunque era un genere che comunque aveva dalla sua Soft Cell, Depeche Mode e molti altri, ma questi ABC però riuscivano con ritmiche molto funky, con batterie molto disco, a spostarsi un po' dalla massa, come si sente dai bellissimi singoli The Look and Love e Poison Arrow che li lanciarono nelle classifiche. Ma è un disco che funziona per molti pezzi, anche l'apertura con Show Me è un pezzo assolutamente meraviglioso e da ricordare, ma gli arrangiamenti sono tutti splendidi. È un disco che diciamo così fa della sua anche produzione patinata, della sua forza. Sono canzoni proprio scritte benissimo, prodotte molto bene. Certo, è puro di dance new wave anni 80, quindi per chi gli piace il genere, bene. Chi ama di sicuro l'assolo di chitarra lunghi 40 minuti, il blues totale, questi assolisti, ha molto alla larga forse da un disco del genere. Ma io comunque me la sento di consigliare a tutti quelli che amano la musica, perché per me è un capolavoro del Lexicon of Love. Date Stamp è un altro capolavoro meraviglioso di new wave, che si staglia con una voce meravigliosa Fry, con dei cori fantastici, ripeto, è una soluzione di arrangiamenti che riportano alla grandezza appunto di un certo tipo di musica nei 50 e 60, super prodotta alla Spector, Ambulanza. Non manca l'appello nemmeno Forever Together, che è bellissima, oppure Happy Man in Return. Sono tutti pezzi, questi secondo me sono un pezzo più bello dell'altro, che sia una ballad o che sia il pezzo più funk punk o via dicendo. I nostri in mezzo al piano post punk, in mezzo alle piene tastiere di un certo tipo, più cupe forse, in mezzo al dark, in mezzo a un certo tipo di voglia di rinascita di un jingle pop e via dicendo, in realtà tirano fuori un disco che poi influenzerà tantissimi e che resta nella storia nonostante se lo siano dimenticati in molti. Invece se amate il pop, quello veramente fatto di lusso, si amate il synth pop che naturalmente si bagna anche di glam alla Sparks, si bagna di Bowie, si bagna di un certo tipo di ultimi Roxy Music, si bagna chiaramente di Brian Ferry, del quale vengono anche mutuati diciamo il look è puramente un neuromantico modello, però più vicino Ultravox e quello stile lì, e la musica un po' ne risente, quindi c'è un po' di glam rock, c'è un po', come ho detto, di sperimentalismo, c'è molto rhythm and blues, c'è un po' di quel tipo di appunto musica nera sparata a palla dalla produzione spectoriana di quegli anni 50 60, e poi c'è anche un po' di tocco di Burt Bacharach per alcune melodie, specialmente nella ballata. Per il resto ci troviamo di fronte a un disco, se vogliamo, di new wave pop, di quelli che comunque non devono mancare. Il link è qua sotto. Per me questo è un grande disco, uno dei dischi che devono stare per forza nella vostra bella collezione di dischi, quindi per me discone da avere. Il link è qui sotto, come detto, iscrivetevi al canale, mi piace, donate su Patreon, mettete il pippolo per avere la notifica, e se amate veramente il pop sofisticato fatto di gran classe, la new romantic, quella coi contro i coglioni, secondo me questo ABC The Lexicon of Love 1982 fa al caso vostro.